Sono un ricco che ne mangia, non ci a mangiare. E' segura che ci sia il senninio. Cioccolate con tomate, con sal e bacia. Ol'è tal cosa e provinci. Io non vi trego. E l'ultimo, no. No, perché? Andi del Montpelu escondì o no. Che ne mangiamo già. E con... Seguro che sei. Con tomate, chocolate. Con sandi e... Che ne... Se saco questa manchita con agua e con jambi.